Note inconfondibili dal flauto traverso del maestro Andrea Griminelli per celebrare una vita per la musica. Così ieri sera davanti a 1000 persone Castelfranco ha voluto rendere omaggio a Ennio Morricone nell'anno della sua scomparsa. Era una persona molto timida, che poteva anche sembrare burbera, ma era molto timida ma molto generosa e molto umile. Una città che con il Conservatorio Stefani la musica ce l'ha all'interno della sua cinta muraria, ma che ieri ha riscoperto come al suo esterno quel sistema di difesa sia, soprattutto oggi, un teatro scenico formidabile. Uno spazio dove 130 artisti, diretti dal maestro Diego Basso, hanno emozionato non solo gli spettatori, ma anche i tanti che sono stati avvolti da queste note nelle case che guardano Piazza Giorgione. Emozioni sonore ma anche visive con le proiezioni da una delle torri. Immagini che hanno accompagnato non solo questa mission, ma anche C'era una volta in America, Il buono, il brutto e il cattivo, C'era una volta il West, accanto a brani meno conosciuti come Gli Intoccabili o Per le antiche scale, in una riscoperta del maestro che dalla capitale ha portato l'arte italiana in tutto il mondo. È un concerto con delle musiche di un'emozione unica, forte, e quindi quando ci si emoziona, poi in questo caso essendo a casa mi emoziona ancora di più.